La libertà immaginaria. Nate in cattività, addestrate e nutrite secondo rigorosi standard nel corpo e nella mente, le persone scordano la loro vera natura. Nacquero libere e per un breve tempo lo furono. Nacquero uniche, poi lo scordarono. Scordarono di essere universo nell'universo, parte unica ed insostituibile di un progetto grande, di aver dentro di sé strade e risposte. Smarrirono la loro natura e, seguendo un'onda favorevole premeditatamente creata, si spinsero all'omologazione, all'assenza di pensiero proprio, alla dimenticanza del proprio io. Poi pensarono, pregarono, agirono secondo una volontà non propria e soffrirono.